Previsioni meteo per venerdì 26 ottobre. Al nord c'è gli generalmente nuvolosi con qualche pioggia iniziare dalla Liguria. In serata fenomeni sparsi anche sulle altre zone. Al centro nuvoloso, su Tirreniche e Umbria, con qualche pioggia più intensa la sera in Toscana, poco parzialmente nuvoloso sull'Adriatico. Al sud nubi e qualche pioggia in Campania, disturbi tra Sicilia e Calabria, ma asciutto soleggiato sulle altre regioni. Venti deboli variabili, mari da mossi a molto mossi, temperature in calo.